Troll Contro Valera Guardati le spalle Fermarti il fato Sous-titrage ST' 501 Finito! Quante possibili opzioni? Sento due sangue! Quante possibili opzioni? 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 Morte dall'ombra! Quante possibili opzioni? Quante possibili opzioni? Questa è la nostra città! Verma! Sei! Spari! Elune! Guida la mia lancia! Scane luce! E' un po' di più! Un po' di più! Non è un po' di più! Non tutti coloro che si smarriscono sono per tutti. Grazie per la visione! Ehi, serve qualcosa? Questa è la mia riserva di caccia. Finito! Questa sarebbe un'arma! Per il re! Anche le menti! Questa è la mia riserva! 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 Grazie a tutti.